Only for Gentlemen di Mazzamarco, TS di Tony Corsino e Salvatore Galli, Officina Cani Cattivi, Pulmone Angelo Edilizia, Genova Edmond Elettronica, La Fattoria di Sofia di Salvatore Spagnolo, Auto Monte Carlo di Spanò Carmelo, Associazione Nuova Lucia, Elettrauto dei Cugini Iannello, Home Design di Messina Inzalaco, Pizza Lab di Giovanni Strano, Home Style Milano di Agati, Farmacia Giunta Farma, Tecnospan di Gero Spanò, Masteri Impianti Fotovoltaici, Di Caro Maria Articoli da regalo, Pizzeria Number One, Degli Infissi Enzo Lupo, Tipografia Strazzeri Delia, Casa di riposo Villa del Sole di Bangheri Giambilippo, Ecografo Dottor Alaimo Salvatore, Gioielleria Pittari, Hair Salon di Angela Lodato. Un ringraziamento particolare ai nostri sponsor, la Cudretta
Non sento molto, non ce l'ha stamattina. Ma aprile ci sta un po' di andava a cambiare, non fa problemi. Un ringraziamento particolare ai nostri sponsor, la cubieretta Alaimo Lionti, Forno Santa Lucia da Dino e Maria Grazia Canicatti, Impresa edile Bonsignore Carnero, Ismana Lina Bar Cossiano, Agenzia Funebre di Augello Calogero, Tipografia di Ruzzo Gabriella Canicatti, Tipografia Idea di Liuzzi Canicatti, Bonsignore Giuseppe Impresa, Panificio Padre Pio di Serio e Failla, Studio Tecnico Geometra Barone, Faccio Francesco e Christian Fiori Romania, Bloom Café di Ivan Alessi, Farmacia Bufalino, Danilo Borzellino Pizzeria Movida, Studio di consulenza di Paterno Totò,
Gioielleria di Michele Rumeo. Bar Lingotto di Salvatore Rumeo. Azienda agricola Donnalia di Pasquale. Azienda agricola di Brogo Tommaso. Pizzeria 360 gradi di Giuseppe Schembri. Europoste di Genova Giuseppe. Mobili Marchese. Fotopulmone di Cristina Pulmone. Protezione civile Delia. Casa Idea di Sacheli Rino. Calcio scommesse di Mangieri Daniele. Evergreen di Inzalaco Vincenzo. PA Digitale Sicilia di Eugenio Salvaggio. Edilizia Banchieri Tiero. Roxy Bar di Luca Paterno. Tabacchi Palumbo dal 1988. Agenzia Funebre di Tommaso Mancuso. Impresa edile di Gregorio Pietro. Di Caro Diego Prodotti Agricoli. Natura SRL dei fratelli Lodato. Laboratorio analisi del dottore Piombino. Alimentari Superiore. Nel sinedrio di Caifas si alternano gli opposti pareri di chi vuole la morte di Cristo e di chi lo difende senza temere nulla. Interminabili arringhe, finché Giuda, il traditore, che già mostra nell'agire la sua profonda ostilità verso Cristo, decide di consegnare il suo maestro a quegli assassini assetati di sangue.
principi. E come in pace tollerate le offese? Ai nostri danni il popolo congiura. Acclama in queste mura, per novello che sia, un ipocrita, infame, di vile fabbro e indegno figlio. E voi, a tanti errori suoi, non vi lagnate. Amici, pietate i nostri figli, gli imminenti perigli, cerchiamo di fare. Cesare offeso, già vindice sarà. Che più indugiate? La vostra dignità, dite, a che è giova? Di vostra autorità date una prova. Non ha il tempio più culto. Ogni ragione sovverte il Nazareno e legge riti, strugge, confonde, annulla. Il sedutor plebeo di 1000 colpe reo non ha freno e timore. Lecito a lui si fa quel fallo che disdice altrui. Veggo il regno in tumulto e noi silenti. L'eccelso grado nostro più non cura la preda. Il sacro altare più vittime non ha. Sento che chiede un Mosè di peso dall'empio Cristo offeso. È giustizia, è vendetta. A voi padri s'aspetta sostenerlo o morire. Presto lì le richiami il cuore. Non risolvete ancora. Il Nazareno, il seditore, suo amore. Ma qual timore va frena? Una civil catena, chi può mai tollerare? Irresoliti, perché pensate ancora? Qualora serva al comun bene, la vendetta è giusta. Vi spiri il cielo, il proprio norma accende. Oggi istinto ne cara il rubelle di Roma. Si veggo presso doma l'audacia di costui, vuopete amore. Di tante colpe sue, oggi proprio sempre il Galileo. Mora! Ma come? Non è re. Ei non è re. Che sento? Chi vuole a suo talento della Giudea l'impero, colpevole non è. No, non è vero. Egli è umile, egli è giusto. È ribelle ed augusto. E come? E quando recita dire, con voglia il sa, Opera fu divina e non umana. il popolo seduce, anzi, si vanta del cielo e della terra, il sommo creatore. Fin qui non erra. Vero numero non è chi cerca il vito, Vive per nostro amore, meschino e afflitto. inganna con magie le nostre genti, Le soggesta. Il suo Dio. Sono portento. Vuol di Messia la sorte. ed egli è tale, e dici, è reo di morte. Dunque, a vostro piacere, l'innocente dannato deve morire. Suscita, No, fermate. che dir vorrai? Non metta pietà, che orò non sente di tanta iniquità. Lo vuoi Messia, tuo signor te il fa, ma quanto indegno sia, tu bello sai, Egli è il nostro fattore. Michea lo vuol nato in Betlem fra rozze paglie. Ancora re, lo predisse il citarello. Ed ecco, nato in quella bambina, si vide poi venir da lì e voi a tributar corone al sommo re di santa luce asperso, un arabico regge, un indro un perso. S'avvera pur
delle sibille il canto, che il fosco e il tefro ammanto, la rigida stagione, tutto in dolcezza, già cambierebbe un dì. Giorno e la notte, si fa dicembre e aprile, di fiori adorno il suol si veste, in 100 pezzi e 100, con celeste portento, si infrangon templi e marmi, dell'empia idolatria. E non volete voi che egli è il Messia? E non predisse il pastorel reale che per ogni stagione l'agnello, il lupo, il vitello e il fier leone uniti giaceranno, pace godranno. Questi perché talora cova all'inganno. Rabbino, udite, un dì chiamò Giacobbe, il suo Beniamin, lupo rapace. Cervo, altero e fugace, Nestali il disse ancora. Stimò pur da, serpe iniquo e protervo, eppur lupo, chi fu? Chi serpe o cervo? Altro vollero spiegare sotto quei nomi di lupo e di vitello il buon vecchio Giacobbe e il pastorello. Ebbene, ma ti rammenta che vogliono i profeti tutto umile il Messia, umil falso che sia, e nome ignoto a Nazarenzo bene. Anello, scettro e sogno, tutto falso d'orgoglio, entra dal re del mondo. Contro il tempio congiura, gode che il volgo insano, nuovo signor l'acclama. Or come alma si crede, esser potrà Messia della Giudea. Senti, non è superbo chi da povero vive, non ha falso sa scrivere, entrar le nostre porte, su vil giumento assisto. Ne potrai dire che sia oggi sua colpa, se la nostra gente su gran rete l'acclama, mentre lì stesso cielo, signor l'acclama. Egli sciolse la dica, dei semplici lattanti, tante lodi a narrare. In Palestina, quanti segni adoprò, quanti portenti vero numero lo fanno. Voi che per prova già li vedeste o scrivi, ditelo pur senza livore. È superbo, è fallato, è seduttore. Troppo credulo sei, che egli venne abietto, umile, scalzo e mendico, fu sol per lusingaggio. I suoi prodigi sono arte di magia. Così la donna Rina, per opera di Babel, per svegliar dalla tomba un Samuele. Erbia su quello, erbia costui. Più volte, con rozzi pescatori, non vedesti trattare. Un peccatore, far ben lungo soggiorno, e una turba più vile, portarsi in dono. Ebbene, questi celeste compagni allo presumo. Spargia tra questi i sacrosanti preti. Del celle giuste leggi predicava ciascuno. Scaltro pensiero conobbe il menzognero, che deludere potea l'ignara plebe, consegnati portenti. E che mi resta di più ascoltare? È già di morte degno. Siano pur tante gare, ormai finite, metta morire, succida. Ah no, sentite, Mosè del Nilo, le bellonde chiare, sanguinose da mare, un dì fece in Egitto, fe senza nubi, le trafoi lampeggiare, in petra noiose rane, e il rio lo fusse al suolo, fe nascer mosche immensi, e mutò la sua verga in fiero drago. Mosè fu dunque incantatore, fu mago. Principe, che fa bene? Ah, lascia pure, sensi cotanto strano. Mosè fu santo e pio. Mosè fu santo, e non è santo un Dio. Sono nomi assai diversi. Gesù
Mosè, purtroppo, parla all'opera per questo. Il mar diviso, il balenare del mondo, l'arida rupe che si scioglie in fondo, l'invocata colonna, l'ombra, la manna e mille segni e mille, tutti sono testimoni di sua bella innocenza, ma soppone a Gesù l'esperienza. Mendicate ragioni. In Galilea, qualora il mar fremea, non calmò con un gemito, e in Cana, appunto, non fe l'acque cambiare in dolce vino, con impero divino, con scarso pane, non s'atollò le turbe. E poi, qual maggior prova di sua divinità, veder dell'orco l'orridentura squadra, tornar fremendo al regno nero e triste, il nome solo a proferir di Cristo. Non per questo egli è Dio. Più di un profeta lo pro ancora prodigio. E non fu nulla. E il profeta non è. Chi nacque mai profeta in Galilea? Or come, amico, come vorrai che sia l'amico Galileo il vero Messia? Sono inutili scuse. Senti, Abdia racchiuse ben 100 Galilei, veri profeti, nelle spelonde sue. Deborah poi, i primi giorni suoi, non deve a Galilea. Non volle, forse Michea, povero il Salvatore nato in basso presepe. Povero nacque il Nazaren Signore, e povero sen vive a tutte l'ore. Ascoltami, rabbino. David, Daniele, Zaccaria vogliono che il gran Messia abbia l'eccelsa cura sulle splendide nubi. Se questi nacque fra le paglie avvolto sopra il nudo terreno, com'è il nume promesso? Quando il discolpi offendi più te stesso, offendo tutti voi. Qual modo è questo di sconvolgere il senso alle scritture? Io non so dove sia. Lei ognuno si fa alzare la fronte e a suo talento poi spiegare la profezia. Basta, Giuseppe! Ti conviene tacere, se sei prudente. Non tacerò, se oppresso è l'innocente. Non posso più soffrire. Principe, ascolta, in quale errore involta giace tua mente. Il saggio Daniele dice, ogni regnante debba cedere il trono al re novello. S'avverò, l'anellante, e Cristo è quello. Non ho finito ancora. Se saggio sei, lascia che tutti io spieghi i sensi miei. Ezechiel confessa che risorger dovrian le già consunte mura dell'empia Sodoma al Natale del promesso Signore. Davide ancora, bionde spighe promisse, donde con gran portento Semola scuoteria leggero il vento. Isaia, le Sibbille, vogliono che il Messia nascer dovria da Vergine Santa e Pia. Chi mai vide costui di rialzar son uscio? Ove le mura dell'impura città, dove le spighe? La Vergine, dov'è? Padri e signori, a tanti iniqui errori degna pena non v'è. Fastoso l'empio vedrà noi estinti e rovinato il tempio. Ah no, le proprie offese rammentate un rabbino. A che più indugi? Ceda al dovere così fatal dimora. Il mago, il seduttore, presto ne muore. Presto ne mora. Ingiusti, sacrilegi, spietati,
il ciel vi punirà. Già, veggo accesa la folgore, che presto piomberà, scoppierà sul capo vostro. Vi lascio in abbandono all'infame delitto, al rio peccato, a quel tardo rimorso che presto squarcerà vostre alme indenne. Tu, ministro di Dio, tu dei fedeli, sacerdote, pastore, maestro, padre, così fiero ti mostri, e da chi mai fede si può sperare, se il vizio stesso, se il vizio surfa la pietà del mondo, se i ministri del cielo giungono a tanto. Sì, fate o perversi, fate che Gesù muore, ben pentirete, ma sarà tardi allora. Tanto di noi non ti dolevo. Lasciaci in questo errore. Vuoi sei che al venir del Messia cadano i monti al suolo e l'ime valli al cielo spieghino il volo. Su quel tria le valli, ime profonde, alto e superbo il monte, ergersi ancor si vede. Come dunque costui, Messia si crede? Tutto fra noi s'avvera. Oh, quante volte la superbia e l'orgoglio vidi a terra cadere, l'umile poi alzarsi al cielo e superar gli eroi. Degno esempio a voi sia l'umil David ed il crudel Golia. Quando venir dovrà l'alto aspettato germe del gran David, predisse Malachia che sua tromba sarebbe il grande Elia. Questo, sopra d'un gallo, cinto intorno di fiamme, al ciel s'envolò, lieto e beato. Così scrisse Eliseo. Come dunque il Messia, quel Galileo? Questo s'avvera ancora. Nunzio funesto dell'estremo gran giorno, in terra egli verrà per far soggiorno. Ed dir potrei che sul Giordano Giovanni ebbe d'Elia l'onore, se del Pio Nazareno fu precursore. Ed ecco un altro errore. Deve il Messia vivere sempre umile, ed il suo precursore a lui si mira. Superbo il Galileo, Giovanni Altero, quando visse morire, nemico indegno, ad Erode, alla patria, a tutto il regno. Egli di morte deve! Che più s'aspetta? Alle stragi, Allo stemma! alla vendetta. Or s'arresti costui! Di morte al re. Zaccaria lo convince. Del promesso Messia dovrebbe alzarsi il sacro tempio. E dove sono mai queste mura? Anzi l'indegno, reso dal ciel rubello, chi vittime vendeva, scaccia da quello. Sacro Tempio è il Messia. Le pietre elette sono i seguaci suoi. Se scaccia irato poi chi vuol render profano il loco pio, tutto fu zelo dell'amor di Dio. Dunque egli è tempo. Orbene, ma dove sono i popoli seguaci? E chi gli porge olocausti ed incensi? Questi son di Seia gli ultimi sensi. Il primiero son io, che l'adoro per Dio. Verrà quel tempo poi, che fatto il mondo tutto in un sol gregge, l'adorerà per nume e sommo re. Dunque tempio è Gesù, rege del finge, salvatore del fare, e qual vero Messia l'adorerà. E come? Egli del cielo non rispetta le leggi, come concede ai suoi scuotere le spighe in invidia dato a noi. Non ha colpa perciò. Lecito talvolta ancora a noi il lavoro, a lui la fame, a noi le calde brame affrettano ad usar cure d'unguenti, ai congiunti
qualor sol la guerra. Ma sei che è vero Dio, fia immutabile nell'opera. Or come i suoi decreti cambia da loro con simulato zelo. Quando si intese mai che cambi il cielo? Quando d'arcana e di presagio avvolse di più secoli il corso. Or si compie in Gesù. Questa è la luce che al popolo smarrito le notti rischierò. Questa è la verga che in fonte di salute apre i macigni. Il sacerdote è questi, tra la vita e la morte, pietoso mediatore. L'arca, la tromba che Gerico distrusse, il figurato verace Giosuè, contro il Giordano, di tanti affanni alla promessa terra, padre in punto e duce, la combattuta umanità conduce. Cessino le ragioni! Han troppo offeso l'Israele l'alto Signore, le vostre orride grida. Più soffrire non dobbiamo, il reo si uccide. Mora il crudele, perverso e rio. Sacerdote, pastore, e come? Oh Dio, dovrà morire chi non ha colpa. In lui, quale error conoscete? Per pietà, riflettete ai benefici suoi. Santo e divino, è il Nazareno Messia. Qualunque profezia, tutta s'avvera in lui. Giusto, umile, innocente, lo confessan soverbi 1000 popoli e mille. Ad un suo cenno parlano i muti, odono i sordi, i morti godon l'aura vitale. Dal lume ai cieli, egli cura i lebbrosi, gli spiriti rei, fuga dai colpi ossessi. Con la turba volgare, anche noi stessi, sazia con pochi pani e scarsi pesci. Gli orridi venti accheta, le tempeste serene, e questi poi non è figlio di Dio. Sacrinego mi sembra, iniquo e rio, il dannato a morire. Ah, padri augusti, come contro del verde, voi siete ingiusti. L'innocenza è palese. Chi il reo lo vuole è reo d'eterna pena. Più non può dire, non so coprire il vero. Lo condanni chi vuole, ma tema al fine della perfidia sua l'aspre ruina, che altero favellare tutto compone al suo canuto crimine. Le stragi e le ruine, finché io parta da qui, sospendi, o Dio, o sentenza crudele, un innocente si condanna a morire. Qui più non regna la pietà, la giustizia, odio, sdegno e livore, vi muovono l'alme e son di sprone al cuore. Seguite, pur seguite, ma non in faccia mia la crudeltà natia contro chi non dov'è. L'odio sfogate pure, ch'io parto e fuggo da enorme consiglio, ove pende a momenti il rio periglio. Già s'affrettano a voi con lacrimevol forte la vendetta del cielo, l'ira e la morte. Restate pure crudeli, io vi ravvivo il carattere lascio in abbandono. Io fui, or più non sono. Fazzi, voi siete un gregge di velenose arpine, di crudi mostri, che non han forse gli infernali chiostri.
ma di tanta impietà, di tanto inganno, ne pagherete il fio con vostro danno. Fuggi dagli occhi miei! Indi vedrai chi sono e qual tu sei. Oh, più non posso Dio sopir lo sdegno mio. Siedi, amico Simone. Ad alto labbro, questo nome s'ingiusto, più non esca ai tuoi giusti. Son tuo nemico, odio il vostro commercio, oh, più non voglio restar con mio rossore. Senza timore, regna il Livorno. Ingiustissimi padri, infelici rapini, giunta è l'ora fatale di memorie funeste. In quelle parti e in queste, 1000 furie vegg'io starvi d'intorno. Ah, troppo a vostro danno, vi spargono nel cuore tanto ingiusto furore. Al cielo spetta, esigerne da voi giusta vendetta. Vanne pure. Ma non tardi, ne pagherai le pene. Che muore di ragione, morire conviene. Soffra chi può soffrire. Sacro pastore, l'ardire di questo cuore tu devi perdonare. Io già col ferro al cimento li sfido, han questi offeso la maestà del tempo. Mora chi lo difende in tempo lento. No, là. Vedrai, io saprò vendicarti. In giorno di lavoro s'arresti il Nazareno. Si condanni alla croce, ai tormenti, a 1000 affanni. E questo è il motivo. Più con il cuore che con la penna lo confermo e sfido. Il malvagio Gesù, di morte degno, perché nemico al cielo, rubelle al re. Su, fedeli Latino. Oggi quest'empio mora contro la croce, mora in perfido mago, E mora in croce! Pastore, ad ascoltarmi, chiedo un sol momento. Chi sei? Sono io, seguace di Gesù Nazareno. Cerco da voi pietà, seppur la merce. Vai, che vuoi? Il fallo mio. A voi palese, te lo confesso a Dio. Nacqui povero al mondo, empio e crudele visto. Le colpe mie sono tanto inique e rie, per rammentarle sole portano al cuore lo sdegno ed orrore. Così, vile e mendico, in odio anche a me stesso,
per sostentare la vita. Lo seguì, l'adorai, forse credendo che egli fosse il Messia, ma poi vidi al filo della follia. Che posso dirvi, o padre? Io mi confondo i suoi falli a narrare. Ingrato, indegno, nemico al nostro regno, orgoglioso, superbo, i poveri del volgo, infame sprezzatore, empio, fallace, contrario alle nostre leggi, regge si fa chiamare di tutti i reggi. Anzi con vogliaria chiede olocausti qual novel Messia. Udite pure, la Maddalena, un ricco marmo, rompe i suoi piedi raro unguento. Io dissi allora, piuttosto, vendersi può da noi, e a largo prezzo poi rendersi ai bisognosi. Oh, se veduto aveste la sua rabbia, il livore, sgomentato si sarebbe un forte core. Urla, freme, minaccia, stegni una vampa di pallori e ghiaccia. Quindi un torvo ciglio rispettoso mi guarda. E questi sono misti d'atro veleno i detti suoi. I poveri ogni dì sono con voi. Che destino fu il mio, seguirmi così enorme e tanto rio. Principi, non stupite, è giusto ardore che mi lacera il seno, che provo il cuore. Frena, meschino, nel pianto. Oggi vedrai stretto fra più riporte il tuo maestro. Di sua morte t'affido. Sarà tomba la croce, al mago infido. E come arrestarlo? Credi, o signore? La cura sarà di nostre squadre. No, credimi, gran padre, lo tendi in vano, non lo sperare. Se ride di falangi ed armi, con i suoi magici carni invisibili si rende agli occhi altrui. Basta proferire un solo accento, di levarsi poi qual fumo al vento. Alla tua fede impresa dunque si dona. Io voglio in tesoro fondare la mia certezza. Risoluto pensiero, onor non prezza. Tutto farò, ve giuro, la fede mia ne impegno. Oggi il maestro indegno, fra più lacci il vedrete. La congiura o torni e leggo. Voglio mirar depresso al fine l'alto suo orgoglio. Solo pochi soldati chiedo. Chissà, potrebbero i suoi seguaci o da più furia invaso, ma troppo lungi è il caso. Questi, armati di ceppi, funi e faci, seguono le orme mie per sconosciute e solitarie vie. Ma poi del traditorio io mi vergogno. L'abito vile, la povertà, la fame mi costringo un pastore il premio a domandare del mio sudore. Sì, non dubitare. Ogni fatica premio esige. Ma pria consegna il naturale legato. Quindi, per tua mercede, 30 danari avrai del nostro argento. Se tanto mi prometti, io sono contento. Mi sanno. Il sommo duce
Ma che seguo costui, cauto alla preda e sollecito parte. Ah, godio come! Già vedrò prigioniero il seduttore. Di voi fidi grabbini, il bel piacere a secondare Macino. Morrà Gesù con pena atroce, mora in partido mago e mora in croce. C'è la cassa, c'è un microfono. Quando vuoi parlare, non lo sapevo.
A breve completeremo con le scene del piano di cattura e incontro Maria e Maddalena.
Ordito l'inganno nel Sinedrio, il centurione con il suo drappello di legionari e Malco, a capo delle guardie del Tempio, si preparano a svolgere ognuno il proprio ruolo, così che il piano possa giungere all'obiettivo prefissato. È una gioia malsana quella che sorprende i carnefici quando vengono informati da Nizek che potranno contare sull'apporto di Giuda, del Nazaren seguace infido. Chi gli eventi prevede, non così presto, amico, può gli inganni incontrare. A tutti è nota la possente magia di costui che si fa nostro Messia. Che speriamo, fra l'ombre, renderlo prigioniero. Oh, quant'oggi dal vero, nostra mente declina, invan s'affida alle nostre armi il gran pastore. La tua, la mia cura, il valore, l'arte e l'ingegno inutili saranno. Forza non giova ove contrasta verre, regola il Nazareno tutto l'inverno. Credilo quando vuoi. Qua giù nel mondo il tutto è il suo confine. All'ombre scritto è il termine fatale. Né il bene qui, né il male eterno può durare. Gradisca il cielo una vittima giusta. Hai come un bene, veglia gli stessi Dio. Un mostro così rio, libero non andrà. Presto d'intorno, fra piucetti e catene, il mago scellerato Gerusalemme vedrà, stretto e legato. Arriva il cielo, sieguane pur che voglia. Io guiderò mia squadra per questo ignoto calle. Tu poi per quella valle che dal torrente alla gran sponda in meta veloce accorrerai. L'impresa è grande e chiede un cauto a dire. Taci alle trombe, taci, ognun s'adopri, che sospetto e periglio vinga il nostro valore. Tanto farò. Soldati, al seduttore. Fermi. Ascolta, Granduce. A miglior tempo riserve dei dei tuoi. Quell'insolito modo è questo di rispettare. Pace! Ancora le nostre armi trattiene. A noi qual viene, nemico o difensore? Fido messaggio del sovran pastore. Quest'aurea anello mi giustifichi a voi, se sogno quello. Ebbene, in pochi accenti i tuoi sensi restringi. Amico Tende, la mia fede, il mio grado, altro rispetto esigevano da te.
No, non lagnarti. Sai quando l'affare sia difficile e dubbioso. Inutili scuse. A regolarti spesso. Apprendi un'altra volta. Io sollecito poi. Taci! E m'ascolta. Giuda, del Nazaren seguace in figlio, conoscendo il suo errore, chiede al pastore pietà, scusa e perdono. E quando inique sono l'opere del suo maestro, a noi racconta. Indi risolve e giura, della nostra congiura, farsi guida fedele. A lui, che solo è nota di Gesù, l'arte e l'ingegno, l'opera s'appoggia, e impegno del suo tradimento, 30 danari gli si daranno d'argento. Tutto fa, tutto accetta, il suo capo offre al nostro furore, se prigionier non rende il seduttore. Tu, con queste falangi, va dagli ulivi al mondo, e dove il dolce fonte del bel cedron sonoro urta tra sassi in tortuosi giri. Io, cauto, lascia una parte dei tuoi, l'altra sull'erta polvere, vigilante ti segue. In volti duri, cinto d'edere antiche, un gran sasso vedrà. Intorno a questo, 2 gravi tronchi di invecchiati ulivi si intrecciano con le fronte. Qui, cheto t'ascolta. Al noto loco la guida giungerà. Se a ciò t'opponi, se non leghi l'indegno, empio nemico, oggi ti chiama il regno. Arriva a nostre brame, favorevole il cielo. Felice sorte. All'estraggio soldati. A morte, a morte.
Maria Maddalena, vedendo Maria sconvolta e fortemente provata, chiede spiegazioni di un tal martire. Poiché la Madre di Cristo riesce ad accennare appena qualche parola, Maria Maddalena cade in errore, pensando che le mancate confidenze siano dovute al suo passato troppo ingombrante. Maria, rassicurata la giovane donna, le rivela che il tutto compirsi dovrà e che il progetto di redenzione dell'umanità ha appena iniziato a realizzarsi. Maria Maddalena, partecipando a quell'atroce dolore, decide di accogliere la donna in casa sua. No, cara madre, non credo sito commercio in me. Tutto fidasti altre volte all'amica. Or come puoi, tacendo ai casi tuoi, offendermi così? Quella son io, qual sempre mi vedessi, fida compagna di felici e onesti. Ma che è così? Guarda nel volto mio, e degli allora mi fai di una giusta pietà. Fra tante angosce non conosco me stessa, a tal segno il dolor mi rendo oppressa. Ad un tal martire, qual sia mai la cagione? Ti basti dire che son madre, che figlio parte, mi lascia, oh pena, oh memoria, oh tormento, non so dirti di più. Morire mi serve. Non smarrirti. Comprendo che la presenza mia troppo ti spiace. O forse, Rea, mi conosci e intanto, senza parlare, mi fai arrossire col pianto. Restati pure. E dove? A pianger sola. Le mie sventure, i falli miei, le colpe, onda ragion t'offendi. Ah, mal comprendi del mio silenzio la sorgente amara. Han diversi principi, i tuoi sospetti, il mio dolore. Ma narra almen che t'affligge. Ah, non vorrei che tu ancor piangessi i casi miei. Tanto da me richiede il rispetto, il dovere, l'amore, la fede. Farò pur come tu vuoi. Dimmi. Rammenti sul confine del dì quel che spiegarti solea leggendo nelle sacre carte del mio figlio diletto. Il prescritto tormento, il dolore, l'agonia. Sì, me ne rammento. E che un giorno dovea da gente iniqua e rea, schernito e vilipesto, qual seduttor malvagio, indegno e pieno, sulla croce morì. È vero. Or giunse il tempo, il tutto compirsi dovrà, poc'anzi il figlio al barbaro periglio frettoloso partì. Vedrò l'ampuette, fra mille pene, il figlio mio innocente. Mi sento morire. Povera madre, compiango il tuo dolore. Ma devi frattanto le lacrime frenare. Pensa che sei d'anima costante e forte e non conviene in pubblico così sfogar le pene. Sai che pene? È noto. E come posso l'affanno trattenere? Serena, oddio, lasciami lacrimare. Nel tetto mio potrai sfogare il tuo dolore. Sì che magari quel tuo brano caro, ma non pianger per ora. Il mio dolore era per poco ancora.